Cominciamo dai fagioli. Ho scelto dei borlotti secchi, li ho lasciati reidratare per 12 ore in acqua e adesso li scolo. Ora li trasferisco in un tegame con i bordi alti, copro con acqua e profumo con delle foglie di alloro e dei rametti di rosmarino. Sale, pepe e possiamo accendere il fuoco. Non appena raggiunge il bollore, copro con coperchio e conto un'ora di cottura. Mentre i fagioli cuociono, ci occupiamo del sugo, trito finemente uno scalogno. Se preferite, potete sostituirlo con una cipolla rossa. Lo faccio soffriggere qualche minuto in un giro d'olio. Aggiungo i pomodori pelati, rompo delicatamente con l'aiuto di un cucchiaio, aromatizzo con dell'origano secco, una bella mescolata, copro e lascio cuocere una ventina di minuti. Il sugo ha tirato per bene, elimino gli aromi dai fagioli e trasferisco il sugo direttamente nei fagioli. Una bella mescolata e lasciamo cuocere altri 30 minuti. Manca soltanto la polenta. Verso l'acqua in un tegame e porto a bollore. Aggiungo il sale, l'olio, verso a pioggia la farina di mais, mescolo bene e lasciamo cuocere per far addensare. Ci vorranno circa 50 minuti. Possiamo impiattare una bella mestolata di polenta, i nostri fagioli e rifiniamo con rosmarino, un giro d'olio e una bella grattata di pepe. Il gusto avvolgente della birra triple esalta la cremosità della polenta e dei fagioli. E adesso assaggiamo. Buonissima.